La Schecter N.I.N. Robin Fink Ultra è una chitarra elettrica 6 corde con struttura set neck. Il corpo in mogano con fasce centrale rialzate e bordo a vista. Il manico in mogano e la tastiera in palissandro con scala 25,5 pollici, 22 tasti x jumbo e in tarsi rettangoli madreperla. Monta tre pick up and backer Samur Duncan SM-3B e FG-101. Ha un controllo per il tono, uno per il volume, più tre selettori on-off. Ha un ponte roller tom with Bisbee B-50 vibrato, le meccaniche sono Groover. La Schecter N.I.N. La Schecter N.I.N. La Schecter N.I.N.